Se sei nato con l'ariete, sei portato all'avventura. Se sei nato sotto il toro, fortunato sei in amore. Sotto il segno dei gemelli, tu sei nato, cambi spesso. Sei del cancro? C'è la luna che ti rende combattivo. Se il leone è il segno tuo, sei di certo un raffinato. Se la vergine è il tuo segno, hai talento e fantasia. Nato sei con la bilancia? Preferisci stare solo. Se tu sei dello scorpione, sei portato a comandare. Se il tuo segno è il sagittario, hai fortuna nella vita. Se l'acquario è il segno tuo, spesso il dubbio t'arrovella. Se tu sei del capricorno, hai bisogno d'allegria. Se sei nato sotto i pesci, vuoi la vita spensierata. Tutti oroscopi felici, tutti nati sotto un segno. Sotto il segno della... Vespa!